ariete tutta insordina nonostante i successi senti che ti manca l'entusiasmo il guizzo la gioia di fare quello che fai non sarà ora di cambiare toro la dichiarazione d'amore di chi ti ama da tempo a tua insaputa un invito a salire sul primo aereo c'è aria di cambiamento qualsiasi cosa arriverà prendila gemelli giove ti porrà qualche domanda sulla possibilità che il tuo rapporto di coppia sia giunto al capolinea e troverai la risposta tra le lenzuola cancro vorresti spostare le lancette dell'orologio far diventare sera anche se è mattino solo per tornare a casa e dormire poca voglia di tutto e per tutto leone al lavoro dovrai imparare a rischiare tentare far sentire la tua voce buttare il cuore oltre l'ostacolo se vuoi di più devi rischiare di più vergine non è un gran giorno saturno purtroppo è contro e tu ne sentirai tutto il peso bilancia con venere giove decisamente complici potrebbe essere un giorno memorabile per i single ottimo venerdì lavorativo scorpione oggi devi prendere in mano la tua vita e martedì darà la giusta dose di rabbia positiva che serve credi in te sagittario certo hai i tuoi tempi ma oggi farai tesoro dei consigli e dei punti di vista di una persona che a cuore la tua serenità e la tua crescita capricorno nettuno ti darà il coraggio e la tenacia necessaria e tu vivrai una giornata di conferme di entusiasmo di soddisfazioni acquario un tuffo in piscina potrebbe essere per te una manna dal cielo ti aiuterà a rinfrescare le idee e il cuore pesci se sei single rischi incontri inaspettati se sei in coppia venere chiede del tempo per il partner basta poco per dichiarare il tuo amore